È una questione delicata che è già costata più di 4 miliardi alle tasche dei contribuenti italiani per aver l'Italia violato la norma europea e che costerà circa 1 miliardo e 300 milioni agli allevatori italiani e 400 milioni agli allevatori veneti, che sono circa 300. Ma c'è questa sentenza del Tribunale di Roma che, pur non rilevando responsabilità penali, ma evidenzia delle responsabilità politiche enormi, in particolare dicendo che le regioni, gli assessorati all'agricoltura delle regioni non hanno fatto il loro dovere nel controllare quello che gli allevatori dichiaravano di quota di produzione di latte. Quindi noi oggi siamo qui a chiedere che cosa ha fatto la nostra regione in quegli anni, sostanzialmente i primi, dalla fine anni 90 fino a metà degli anni 2000, perché è chiamata in causa anche l'attività ispettiva, di verifica, di controllo della nostra regione rispetto ai dati che venivano trasmessi al Ministero e all'Agea. Il 15 luglio l'Agenzia delle Entrate farà partire le cartelle esattoriali per far pagare le multe degli allevatori del Veneto, non solo del Veneto. Quel termine era stato dilazionato forse pensando di schivare le elezioni europee, ma a fronte di questa anche sentenza del Tribunale di Roma, credo che sia ineluttabile che le multe arrivino nelle case e nelle stalle degli allevatori. Questa ordinanza scatenerà uno tsunami di ricorsi perché viene messo nero su bianco che non c'è una responsabilità penale personale, però è scaturita una responsabilità talmente diffusa, generalizzata, a partire dal Ministero fino a tutte le regioni coinvolte, almeno nel cosiddetto gruppo ristretto, che all'Agea e quant'altro, che non si è riuscita a individuare una responsabilità penale personale, però vengono emerse delle responsabilità politiche a cui veramente si scateneranno poi tutta una serie di ricorsi. Per farla assolutamente breve, qua abbiamo dichiarato numeri che hanno determinato lo sforamento nazionale delle quote latte a livello italiano. Se questo non fosse partito non sarebbe arrivata nemmeno una multa ai singoli allevatori. Il Ministero dell'Agricoltura è in quota centinaio, il sottosegretario di cui se ne occupa è Manzato. Sicuramente Manzato, essendo anche stato assessore all'agricoltura in Regione Veneto, sicuramente può avere in mano la questione e dovrà assolutamente prendere dei provvedimenti drastici in merito a quanto è emerso.